a mia madre fino all'anno passato se ti prendevo la mano tu debole me la stringevi gelata era la tua e poco a poco lieve un tepore di vita ridava speranza poi mai più quel calore dalla tua mano irrigidita nell'eternità più crudele e ora un sottilissimo vetro racchiuso in una cornice e fra noi invalicabile barriera enrico costa 2 novembre 2017 doloroso abbandono non conosco che le loro carezze sempre più rare i loro sfuggevoli sguardi e l'impietosa indifferenza eppure mi diedero la vita quella vita che ogni giorno sempre più mi abbandona e soffoco d'amore per loro enrico costa 9 gennaio 2018 claretta colpevole di troppo amore amore vero e solo amore innocente puro sentimento che mai si schiera a sinistra né alla destra né al centro e per il tuo grande amore pagasti il prezzo della vita il corpo insultato e sfregiato da chi odia persino l'amore disonore per chi abietto non ha pietas per la morte ma solo il rancore conosce è il tempo che tante troppe memorie cancella non vale se la sola tua colpa fu amare enrico costa 17 gennaio 2018